Io vorrei lasciare un versetto biblico per la vostra meditazione, un testo della parola di Dio, nel capitolo 27 di Numeri. Capitolo 27 di Numeri, la parola dice così: allora si fecero avanti le figlie di Selofead, figlio di Chefer, figlio di Galaad, figlio di Machir, figlio di Manassè, delle famiglie di Manassè, figlio di Giuseppe, che si chiamavano Malla, Noa, Cogla, Milca e Tirsa. Esse si presentarono davanti a Mosè, davanti al sacerdote Eleazar, davanti ai capi e a tutta la comunità all'ingresso della tenda di convegno, e dissero: nostro padre morì nel deserto e non stava in mezzo a coloro che si adunarono contro il Signore. Non era della gente di Core, ma morì a causa del suo peccato e non ebbe figli maschi. Perché il nome di nostro padre dovrebbe scomparire dalla sua famiglia? Infatti non ha avuto figli maschi. Dacci una proprietà in mezzo ai fratelli di nostro padre. Mosè portò la loro causa davanti al Signore. Il Signore disse a Mosè: le figlie di Selofead dicono bene. Sì, tu darai loro in eredità una proprietà in mezzo ai fratelli del loro padre e farai passare ad essi l'eredità del loro padre. Parlerai pure ai figli di Israele e dirai: quando uno morirà senza lasciar figli maschi, farete passare la sua eredità a sua figlia. Se non ha una figlia, darete la sua eredità ai suoi fratelli. Se non ha fratelli, darete la sua eredità ai fratelli di suo padre. E se non ci sono fratelli del padre, darete la sua eredità al parente più stretto nella sua famiglia. Apparterà a lui. Questo sarà per i figli di Israele una norma di diritto, come il Signore ha ordinato a Mosè. Fratelli miei, vorrei dirvi una cosa stamattina. Il tema di questo messaggio è: Dio è grande e giusto. Questo messaggio, la Bibbia ci parla di un momento dove i beni, l'eredità venivano consegnati ai discendenti dei figli di Israele. Ma è successo che le figlie di Selofead, che la Bibbia parla che era figlio di Chefer, figlio di Galaad, figlio di Machir, figlio di Manassè, delle famiglie di Manassè, figlio di Giuseppe. Ricordate che la tribù di Giuseppe è diventata 2 tribù, e quindi la tribù di Manassè era la tribù dove Selofead faceva parte, ma Selofead non ha avuto figli maschi e aveva una legge che l'eredità veniva consegnata al figlio maschio, e come non aveva figli maschi, queste donne sono rimaste sprovvedute di un'eredità. Loro potevano accontentarsi di
non avere niente e dire basta, la legge è proprio così, non ha niente da fare. Non possiamo fare niente, non abbiamo niente da fare e lasciamo stare com'è, seguiamo la nostra vita e basta. Ma quelle donne sapevano che Dio era grande perché? Perché ha parlato nel deserto, è stato con loro nel deserto. Le figlie di Selofeade sapeva la grandezza di Dio. Sapeva che quegli uomini che sono usciti dall'Egitto non sono rimasti per causa del loro peccato. Dio è un Dio che parla e Dio è un Dio che porta a compimento ciò che ha parlato. E quindi loro riconoscevano la sua grandezza, la grandezza di Dio. Loro riconoscevano la grandezza di Dio. Loro riconoscevano la grandezza di Dio perché sapevano che Dio aveva dato la manna, sapevano che Dio ha dato protezione, sapevano che Dio ha saziato la sete del popolo facendo uscire acqua dalla roccia, sapevano che Dio ha sterminato i ribelli, sapevano anche che Dio aveva aperto il mare rosso e sterminato Faraone con il suo esercito. Sapevano anche che Dio aveva trasformato l'acqua amara di Mara in acque dolci. Loro avevano molti ricordi per la loro consapevolezza che Dio è grande. Loro avevano motivi per riconoscere la grandezza di Dio. Molte volte noi dimentichiamo, molte volte noi lasciamo stare cose che è possibile a Dio. Cose bloccate, cose che non si muovono. Molte volte noi affrontiamo situazioni irreversibili nella nostra vita, nel nostro ministero, in mezzo alla nostra famiglia e ci abituiamo sia con quella malattia, sia con quel problema, sia con quel figlio, sia con quella moglie, sia con quel marito. Ma cosa facciamo, pastore? Licenziamo la moglie, licenziamo il marito, licenziamo i figli, licenziamo il vicino, licenziamo i parenti. Cosa facciamo? Abbandoniamo tutto e seguiamo? No. E giustamente questo esempio che ci dà le figlie di Selofead. Loro non hanno mollato, ma hanno cercato ricorsi, hanno cercato aiuto, hanno cercato la giustizia, hanno cercato la provvidenza, il diritto da chi poteva darle diritto, da chi poteva farle giustizia, da chi poteva cambiare la situazione.
Il problema, fratelli, è che noi bussiamo le porte sbagliate. Il problema è che noi cerchiamo le persone che non possono fare niente per noi. Le figlie di Selofeade hanno cercato Mosè, Eleazar e i capi di tutte le comunità. 3 figure. Mosè rappresenta la figura Mosè rappresenta la figura divina, Eleazar rappresenta la figura sacerdotale e i capi rappresenta la figura di governo umano. Tre rappresentanti, 3 persone e 5 donne che hanno un segreto. Il nome di quelle figlie di Selofeade era Macla, Noa, Cogla, Milca e Tirsa. Sapete che il nome di Macla significa fiducia? Sapete che il nome di Noa significa determinazione, azione, movimento? Sapete che il nome di Cogla significa che non cammina con i piedi legati, ossia libera. Milca significa autorità. Tirsa significa piacere, gioia. Alleluia. Quando loro hanno cercato, non hanno cercato perché hanno provato, proviamo, il no abbiamo già, ma hanno cercato con fiducia, con determinazione, con libertà, con autorità e anche con gioia, con piacere. Come tu stai cercando? Ci sono persone che stanno cercando diritti senza averli. Per vedere se cola, se va bene così. No. Se cerchiamo diritti senza averli, noi cercheremo senza fiducia, noi cercheremo senza determinazione, noi cercheremo in prigione, legati, noi cercheremo senza autorità e con tristezza. Ma loro hanno cercato con fiducia, determinazione, libertà, autorità e piacere. E hanno cercato le persone giuste. E la Bibbia dice nel versetto 5 del capitolo 27, Mosè portò la loro causa davanti al Signore. Che Dio grande. Non avevano diritti davanti agli uomini, ma avevano fiducia che Dio, il Dio grande e giusto, potesse operare e lo può
operare, fare per la tua causa, per la tua vita. Loro erano determinati perché riconoscevano la grandezza di Dio. Loro erano liberi perché hanno confessato il loro peccato. Loro hanno detto: è vero che il nostro padre morì nel deserto e non stava in mezzo a coloro che si adunarono contro il Signore, non era della gente di Core, ma morì a causa del suo peccato, ossia non era della gente di Core, ma c'erano i suoi peccati, per questo è morto. Se non avesse peccato non era morto e era rimasto qui. È vero che non faceva parte dei ribelli di Core, è vero, ma aveva peccato. Questa è libertà, questo è camminare senza legami, senza nessuna cosa che ci lega. Ci sono persone che rimangono con la legalità del diavolo nella sua vita perché rimani nel peccato e rimani nella vecchia vita senza confessare. Rimani così legato al passato. Ma loro no, perché la Bibbia dice che chi confessa e lascia trova misericordia. Quando noi confessiamo, vedete i passi che significano i nomi delle figlie di Selofeade. Fiducia viene di fede. La Bibbia dice che senza fede è impossibile piacere a Dio. E che la fede è l'unico modo di arrivare al Signore, di essere salvato. Fiducia è sinonimo di salvezza. Una volta che noi abbiamo fede, siamo salvati. Allora, cosa dobbiamo fare? Muoverci. Noah significa azione, determinazione. Davide ha detto: una cosa ho chiesto al Signore, questa la cercherò. Una cosa ho chiesto e questa la cercherò. Abiterò nella casa del Signore tutti i giorni della mia vita. Una volta che noi ci muoviamo, che noi determiniamo la fede, diamo un passo di fede, abbiamo la determinazione di seguire, siamo anche determinati a lasciare i legami passati, avere i piedi slegati, non siamo più schiavi, perché una volta salvati siamo liberi. Il sangue di Gesù ci ha salvato, liberato. E cosa succede con noi? Siamo rivestiti di autorità. Alleluia. Siamo rivestiti di autorità e quando abbiamo questa autorità abbiamo gioia. E la gioia del Signore è la nostra forza. Sa qual è il tuo problema, fratello? Sa qual è il tuo problema, sorella? È come tu stai guardando questo tuo problema. Tu stai guardando con occhi naturali, umano, con i tuoi occhi che sono limitati, con la tua visione che è limitata. Ma comincia a usare gli occhiali spirituali. Chiedi al Signore colirio per i tuoi occhi, perché tu possa vedere diverso, perché tu sei diverso. Tu hai creduto e sei salvato per fede.
la tua determinazione di seguire il Signore ti ha slegato, tu sei libero, sei rivestito di autorità e hai piacere, hai gioia. Perché tu vuoi rimanere triste, abbattuto con questa notizia, con questo diagnostico, con questa sentenza? Vai a chi si deve andare. Parla con chi tu devi parlare. Magari tu stia dicendo a uno, all'altro, a quell'altro il tuo problema e nessuno può risolvere il tuo problema. Alleluia. Nessuno può fare niente per te e tu rimani deluso perché tu parli a uno, tu parli a un altro, tu parli a quell'altro, tu parli a quell'altro. 3 figure. Tre figure, 3 persone, Mosè, Eleazar e i capi, quelli che operavano, quello che intercedeva e quello che giudicava. Alleluia. Lo Spirito Santo opera. Gesù Cristo, intermediatore fra Dio e gli uomini, Dio il giusto giudice. È Lui che può cambiare la tua situazione. È Lui che può cambiare questo diagnostico. Perché tu stai cercando persone che non possano fare niente per te. Perché la tua fiducia è nelle persone, è in questa cosa. Satana cercherà di farti vedere la situazione come pensa. Satana cercherà di farti pensare che non ce la fai, che alla fine. E ci colpisce perché lui proverà a tentare ognuno di noi a mollare, a desistere. Perché lui sa che noi arriveremo. Lui sa che noi vinceremo. Lui sa che noi siamo, o meglio, non vinceremo. Lui sa che noi siamo già più che vincitori. E cosa lui vuole fare? Farci tornare indietro. Perché è l'unico modo di farci perdere ciò che Dio ha riservato per noi. Ingannandoci o ci ingannando. Ma oggi ti alza con fiducia. Ti alza con determinazione, ti alza con libertà, ti alzi con autorità, ti alzi con gioia nella presenza del Signore, perché Dio dà diritto a chi vuole dare diritto. Chi poteva cambiare la legge se non chi ha fatto la legge? Non Mosè. Alleluia, alleluia. Versetto 5, Mosè portò la loro causa davanti al Signore. Versetto 6, e il Signore disse a Mosè, alleluia, gloria, quando noi ci alziamo, a cercare il Signore, quando noi ci mettiamo a cercare, Dio vuole che tu ti rialzi oggi. Dio vuole che tu ti metta in piedi. Dio vuole che tu si alzi e cammini. Non vuole che tu stia prostrati. C'è verso, esiste possibilità, c'è ancora speranza. Non è impossibile. Ieri sera leggevo prima di dormire
quando i discepoli nel capitolo 6 di Giovanni, quando i discepoli hanno dubitato di Gesù. Come hanno dubitato? Nel capitolo 6 versetto 30 dice: allora essi gli dissero: quale segno miracoloso fai dunque affinché lo vediamo e ti crediamo? Che operi? I nostri padri mangiarono la manna nel deserto, come è scritto: egli diede loro da mangiare del pane venuto dal cielo. Gesù disse loro: in verità vi dico che non Mosè vi ha dato il pane che viene dal cielo, ma il Padre mio vi dà il vero pane che viene dal cielo, poiché il pane di Dio è quello che scende dal cielo e dà vita al mondo. Essi quindi gli dissero: Signore, dacci sempre di questo pane. Gesù disse loro: io sono il pane della vita. Chi viene a me non avrà più fame, e chi crede in me non avrà mai più sete. Ma io ve l'ho detto, voi mi avete visto, eppure non credete. Tutti quelli che il Padre mi dà verranno a me, e colui che viene a me non lo caccerò fuori, perché sono disceso dal cielo non per fare la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato. Questa è la volontà di colui che mi ha mandato, che io non perda nessuno di quelli che egli mi ha dati, ma che li risusciti nell'ultimo giorno, poiché questa è la volontà del Padre mio, che chiunque contempla il Figlio e crede in Lui abbia vita eterna, e io lo risusciterò nell'ultimo giorno. Perciò i giudei mormoravano di Lui perché aveva detto: io sono il pane che è disceso dal cielo. Dicevano: non è costui Gesù, il figlio di Giuseppe, del quale conosciamo il padre e la madre? Come mai ora dice: io sono disceso dal cielo? Gesù allora rispose loro: non mormorate tra di voi. Nessuno può venire a me se il Padre che mi ha mandato non lo attira, e io lo risusciterò nell'ultimo giorno. È scritto nei profeti: saranno tutti istruiti da Dio. Chiunque perciò ha udito il Padre e ha imparato da Lui viene a me, perché nessuno ha visto il Padre se non colui che è da Dio. Egli ha visto il Padre. In verità vi dico, chi crede in me ha vita eterna. Io sono il pane della vita. I vostri padri mangiarono la manna nel deserto e morirono. Questo è il pane che discende dal cielo, affinché chi ne mangia non muoia. Io sono il pane vivente che è disceso dal cielo. Se uno mangia di questo pane vivrà in eterno. E il pane che io darò è la mia carne, che darò per la vita del mondo. I giudei dunque discutevano tra di loro dicendo: come può costui darci da mangiare la sua carne? Perciò Gesù disse loro: in verità vi dico che se non mangiate la carne del figlio dell'uomo e non bevete il suo sangue, non avete vita in voi. Chi mangia la mia carne e beve il mio sangue ha vita eterna, e io lo risusciterò nell'ultimo giorno, perché la mia carne è vero cibo e il mio sangue è vera bevanda. Chi mangia la mia carne e beve il mio sangue dimora in me e io in lui, come il Padre vivente ha mandato e io vivo a motivo del Padre. Così chi mi mangia vivrà anch'egli a motivo di me. Questo è il pane che è disceso dal cielo, non come quello che hanno mangiato i padri e sono morti. Chi mangia di questo pane vivrà in eterno. Queste cose disse Gesù insegnando nella sinagoga di Capernaum. Fratelli, loro non hanno creduto.
hanno dubitato. E il primo passo per avere una situazione cambiata è la fiducia. Il primo passo della salvezza è la fede. Loro erano con Gesù. Versetto 22 del capitolo 6 dice: il giorno seguente la folla che era rimasta sull'altra riva del mare si rese conto che là non c'era altro che una sola barca, quella in cui erano saliti i discepoli, e che Gesù non vi era salito con i suoi discepoli, ma che i discepoli erano partiti da soli. Altre barche intanto erano giunte da Tiberiade, vicino al luogo dove avevano mangiato il pane dopo che il Signore aveva reso grazie. La folla dunque, quando ebbe visto che Gesù non era là e nemmeno i suoi discepoli, montò anch'essa in quelle barche e andò a Capernaum in cerca di Gesù. Trovatolo di là dal mare, gli dissero: Rabbi, quando sei giunto qui? Gesù rispose loro: in verità vi dico che voi mi cercate non perché avete visto dei segni miracolosi, ma perché avete mangiato dei pani e siete stati saziati. Adoperatevi non per il cibo che perisce, ma per il cibo che dura in vita eterna e che il Figlio dell'uomo vi darà, poiché su di lui il Padre, cioè Dio, ha posto il proprio sigillo. Le donne non stavano cercando, quelle donne lì, le figlie di Selofeadi, non stavano cercando un diritto per loro. No. A volte noi pensiamo che Dio sia un agente immobiliario, che Dio sia un'emergenza, un numero di emergenza. Quelle donne stavano cercando una garanzia eterna, perpetua. Loro stavano cercando un diritto che non rimaneva fino alla loro come un comodato d'uso, fino alla loro vita. Queste persone hanno attraversato il mare di Tiberiade e hanno fatto tutto quel percorso e Gesù conosceva il loro cuore. Io vorrei sapere qual è l'intenzione del tuo cuore. Medita oggi qual è l'intenzione del tuo cuore. Quelle donne non stavano cercando Mosè, Eleazar e i capi perché volevano un diritto per sé. No. E la Bibbia è molto chiara quando ci dice che Dio ha risposto a Mosè e il Signore disse a Mosè: le figlie di Selofeadi dicono bene. Sì, tu darai loro in eredità una proprietà in mezzo ai fratelli dei loro padri e farai passare ad esse l'eredità dei loro padri. È fermato qui? Parlerai pure ai figli di Israele e dirai: guarda che la benedizione delle figlie di Selofeadi ha raggiunto tutto Israele. Sa perché Satana vuole ingannarti e farti desistere? Vuole che tu desista e dica: lascia stare, smetto, abbandono, non varrà la pena, perché sa che Dio è giusto, perché lo sa che Dio è grande. Ma come Satana sa che Dio è grande e giusto, tu pure devi sapere che Dio è grande e giusto. E la tua fede, la tua determinazione,
la libertà che hai tramite il sangue di Gesù, l'autorità che hai ricevuto dal Signore, perché tu sei eletto sacerdozio reale, ti farà seguire con gioia e farà che la benedizione, che il diritto verrà non solo a te, ma ai tuoi discendenti e anche agli altri, perché la tua azione sbloccherà anche la vita degli altri. Alleluia. Che Dio ci benedica. Che possiamo cercare il Signore non per pane che sazia la pancia, che riempie la pancia. Che possiamo cercare il Signore non per ciò che è cibo, per ciò che ci piace, ma possiamo cercare il Signore perché Lui è grande e giusto.